Carro! C'è la donna? Sì! Non posso? Sì! Che calor finia? Che calor finia quella che era! Te prego! Se te giri il punto per le sei! Ciao ciao! E tu quanti erai? Quattro? Sì! E facciamo sempre la terra! Mi sembrava più lunga! Sì! Mi sembrava più lunga! Sì! Mi sembrava più lunga! Sì! Sì! Simile! Un po' salite corte! Molto guidato! Oh! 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 un nuovo martin vi d'outro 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 Grazie a tutti. I sette giri sono lunghi, sono lunghi i sette giri. Grazie a tutti. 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 Elegant. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.